Oggi a Padova Venix Promex, in collaborazione con la Confaccionato Imprese Veneto e con Confindustria Veneto Est, hanno organizzato al The Village in centro a Padova un B2B tra le imprese della meccanica e dei buyer stranieri. Un'iniziativa originale che esce dalle logiche della fiera tradizionale, ma chiama qui buyer stranieri a incontrare imprese che vengono chiaramente profilate prima di questi incontri. Una soluzione che ha trovato l'interesse di moltissime imprese, 44 hanno aderito, 23 sono imprese artigiane, gli altri sono industriali e sono tutte della meccanica di precisione, che è uno degli asset principali della manifattura del Veneto. Un'esperienza che sembra essere molto apprezzata e che molto probabilmente verrà ripetuta nei prossimi tempi anche per altri settori. La domanda incontra l'offerta e soprattutto il settore della meccanica, un settore che per quanto riguarda Padova e il Veneto in generale è un settore prioritario e che rappresenta le prime 3 voci di export. Il fatto che vengano qui a Padova, poi peraltro anche in una location come questa, il Village, che è il centro dell'innovazione, la dice lunga rispetto alle nostre eccellenze, perché uno dei motivi principali per i quali stiamo organizzando questo tipo di evento è proprio la promozione delle eccellenze del Veneto e diciamo che nel settore della meccanica sicuramente non siamo secondi a nessuno. Direttore, arrivi da tutta Europa se non sbaglio come buyer. Danimarca, Germania, Spagna, e abbiamo proprio fatto una scelta Europa in questa prima fase perché probabilmente adesso stiamo pianificando le attività anche per gli anni a venire, agiremo proprio per aree geografiche, quindi siamo partiti dall'Europa, ovviamente non ci fermeremo all'Europa, ma stiamo prestando particolare attenzione a delle altre aree, in modo particolare all'Africa, ai Balcani e non da ultimo ovviamente sud-est asiatico. Questa non è però la prima volta che il sistema camerale del Veneto, Venix Promex, ma soprattutto la regione si attivano per i propri imprenditori e per valorizzare le proprie eccellenze. No, non è la prima volta, come giustamente lei ha detto, ed è soprattutto un grande lavoro di squadra. Ecco, la Regione Veneto in questo caso, attraverso il programma promozionale della Regione per l'appunto, vede un lavoro fatto dal sistema camerale nel suo complesso, da Venix Promex, dall'agenzia diciamo in house, ma anche e soprattutto dal sistema associativo delle categorie economiche, quindi dall'industria, all'artigianato, all'agricoltura, al commercio. Ecco, questo direi è un grande valore, perché consente di accompagnare l'eccellenza della singola impresa con un'eccellenza di sistema. Ecco, fare squadra è uno slogan, ma direi che in questo caso siamo riusciti a praticarlo. Diciamo che noi come Confartigianato Meccanica siamo sempre stati abbastanza innovatori dal punto di vista di quella che è la promozione delle aziende. Abbiamo sempre pensato che le fiere, insomma la promozione sia alla base del nostro business, quindi di fare affari. Abbiamo questa opportunità oggi qui alle Village grazie a Venix Promex di far incontrare alle nostre 23 aziende partecipanti a questo evento 11 buyer esteri. Diciamo che l'incoming per noi è tra virgolette una novità, l'abbiamo provato in qualche B2B in Italia con potenziali clienti italiani, però con l'estero per noi è la prima volta. Abbiamo il supporto anche di Confindustria Veneto Est che collabora con noi in questo progetto e penso che anche unire gli intenti nostri di Confartigianato e quelli di Confindustria sia una cosa importante per sfatare quei paletti che spesso e volentieri ci vogliono distanti. Quanto è importante anche per la piccola impresa aprirsi all'estero, perché molte delle imprese artigiane lavorano con clienti italiani o comunque per conto terzi, quindi magari il cliente straniero è in seconda battuta. Invece approcciare l'estero è importante anche per queste piccole imprese? Sì, è molto importante più che altro perché è vero che siamo piccole imprese, ma siamo imprese comunque tecnologiche. Investiamo molto anche su quella che è la formazione dei nostri dipendenti e quindi molti di noi stanno investendo addirittura una figura interna che utilizzano come commerciale estero, proprio perché quello che riusciamo a fare in Italia tranquillamente possiamo farlo anche all'estero e quindi forse è più un timore che una preclusione fisica o materiale che a mio parere è forse più un blocco psicologico abbiamo noi piccoli imprenditori. Sicuramente ci deve essere una preparazione, infatti noi aiutiamo anche gli imprenditori e le imprese a crescere da questo lato, proprio per essere pronti a interagire con quelli che possono essere potenziali buyer esteri. Quindi corsi di formazione degli imprenditori, i propri dipendenti, la strutturazione dell'azienda, proprio perché non dobbiamo trovarci impreparati a questa opportunità. Che dopo la fine degli studi, dopo la laurea in lingue per il commercio internazionale,
volevo un pochino provare a mettermi in gioco e quindi sono finita appunto in questa azienda che comunque ha parecchi contatti con l'estero, soprattutto con il mondo Germania. E quindi banalmente sono entrata per via della mia conoscenza delle lingue, in particolare del tedesco, e niente, pian piano sono entrata anche un po' nel mondo della meccanica. Non sono chiaramente una tecnica, rimango comunque una figura commerciale, però mi è stato comunque spiegato lentamente come funzionava, i vari temi, i vari argomenti e niente, quindi adesso ricopro questa posizione. Perfetto. Allora, questa Incoming è organizzato qui a Padova per una quarantina di imprese, molte sono anche artigiane. Come ci siete arrivate e che cosa vi aspettate? Allora, io sono entrata in contatto con questo evento grazie a un addetto di Confartigianato Veneto che ci ha introdotto, diciamo, al mondo attraverso la fiera di Hannover. Parteciperemo quest'anno assieme a Confartigianato alla fiera di Hannover, la fiera più importante del nostro settore, e appunto attraverso questo evento siamo venuti a conoscenza anche di questo evento qui a Padova oggi. Pensiamo sia un evento molto importante per riuscire a entrare in contatto con dei buyer esteri. Per esempio oggi avremo degli incontri con buyer tedeschi, francesi, qualcuno della Spagna e speriamo che con la giornata di oggi riusciremo a portare a casa qualcosa. È la prima volta che partecipate a un evento tipo questo, cioè in casa vostra, di venire qui in Italia e non in una fiera? Sì, è la prima volta. Di solito abbiamo sempre partecipato a delle fiere qui in Italia, qui della zona, diciamo le principali, le più conosciute, però quest'anno abbiamo voluto approfittare di questo evento così vicino a casa, che ci permetteva così in maniera molto comoda, vorrei dire, di entrare in contatto con dei potenziali clienti.